Secondo te quali sono i più stronsi? Quelli con la cacca in faccia o quelli in ginocchio? Parli così perché hai paura? Di chi parla? Di me? Certo, la mia opinione è che te la stai facendo sotto E va bene Ok Tieni in caldo il culo di questa vecchia carretta Ora torno Basta! Lasciate stare i miei amici, capito? Loro hanno il cervello di una bestia E solo io li so trattare così Vio! Forza, muoviamoci svelti Cormini tu idiota Aspetta un momento Dai! Dai su! E fatevi sotto! Avanti! Avanti mortosi! Dai! Dai! E fatevi sotto! Io sono qui per voi! Avanti! Tu! Voi siete in tanti! Io! Io sono uno solo! Vatemi sotto! Attaccatemi! Caraggio! Santoro! Che cazzo stai facendo? Vieni qua! Un esercito di stronzi! Senza anima e senza mente! Mi siete fatti fregare! Mi hanno rubato il cervello! Ora non siete che piante! Solo piante con carne e ossa! Ti... Faccia di merda! Santoro! Vuoi usare il cervello? Vieni qua! E tu? Faccia di cacca! Perché mi guardi così eh? Oh! Vorresti mangiarmi eh? Ma è impazzito! Sta parlando con loro! Oh certo! E che parte preferisci? Coscia? O ala? Ala! Bene amico! Servite pure!